Buongiorno a tutti amici. 1° ottobre, giornata pazzesca. 7:30 del mattino. Devo muovermi anche oggi per la scuola di dato. Oggi, se non sbaglio, è mercoledì. E inizia alle 8:30, quindi non ho molto tempo. Ci vediamo dopo in spiaggia magari, perché lasciamo il camper proprio per lasciarlo in silenzio tranquillo. Beh, anche questo parcheggio comunque non è male, è proprio di fronte alla spiaggia, perché vedete qua sopra questo paletto. Questo è un ripetitore, diciamo, comunque fa da hotspot per internet, e quindi ci siamo messi qua per far fare la scuola a Davide, ma oggi iniziano ad arrivare degli amici e quindi ci sposteremo, perché qua di fronte non puoi tirare fuori nulla. Invece ce ne andiamo proprio nell'area camper, e lì c'è corrente, bagni, carica e scarico, possiamo fare un bel accampamento. Purtroppo l'unica pecca di questo posto è proprio internet, e per il resto è un posto meraviglioso. Quanti gradi ci sono? Quello di sotto. 19. 19 gradi, 7:50 del mattino. Oggi dovrebbe farne intorno ai 26-27, col sole percepiti 30 e oltre, cioè stai proprio troppo bene. 11:07 ragazzi, oggi arrivano a trovarci Fabio e Federica, dovrebbero essere qui tra poco. Purtroppo invece Alberto e Chiara, i signori, gli amici che abbiamo conosciuto a Isaruttas, con i due cagnolini, con il bulldog francese, hanno avuto proprio un problema ai cani. Uno dei due mi ha mandato un messaggio che si è paralizzato, qualcosa del genere, e quindi non possono più venire. Erano dal veterinario stamattina, se no dovevano venire anche loro altrimenti. Buongiorno la Rita, tutta abbronzata ormai, eh? Stai abbronzando? Ti stai abbronzando parecchio, diciamo, dai. Sì, stiamo mettendo tutto agli atti qua, ragazzi. Stiamo mettendo tutto agli atti. Allora, vediamo, c'è qualcosa. Un diamante. C'è un brillantino qua, un solitario, vero Sì, si chiama? un Un solitario. E c'è... No, non si dice. Ci fa l'amore. E quindi c'è stata addirittura la dichiarazione Di matrimonio. Si dice così, dichiarazione. Sì. Proposta. E ha detto di sì. E ha detto di sì. Poi organizzeremo la data. Quindi richiediglielo. È vero che mi vuoi sposare? Amore, sei sicura? Davvero, sposare? Cos'è che ho risposto? Puoi pensare. Wow ragazzi, questo non l'avevo mai filmato. Complimenti ragazzi, complimenti. Ovviamente siete invitati tutti, anche gli amici di Robin. Grazie. Che Bello. Avete fatto piangere a Rita, avete fatto piangere. E Rita non è una che piange spesso, anzi mai. Grande, complimenti, complimenti. Aspetta, non è finita. Eh, Oggi mi hanno chiamato che mi danno anche il rinnovo del contratto. Wow. quindi Devo andare tra mezz'ora a Stupendo. ritirare il contratto. Wow, bello. c'è tanto da festeggiare. E ho preso un grattavicio, ho vinto anche 100 euro. Minchia, pensavo 100.000 stavi dicendo. Avrei chiuso il Minchia, 100 euro. Cavolo. Vabbè, è già una rarità anche quello, e sono dei ladri, lo possiamo dire. Va bene, bella storia. Tantissimi auguri, felicitazioni, Auguri. si dice addirittura. Grazie. E poi è un brindisi speciale anche per un altro motivo. Non ho mai brindato con un succo in vita mia. Mai. Lo faremo sempre. Salute e auguri. Felicità. Grazie. Adesso stiamo andando a vedere dove parcheggiare, dove mettere il camper, dove mettere il nostro camper e dove mettere il camper di tutti gli amici. La può mettere qui. Io direi davvero di stare qui. Chiediamo anche a Fabio e Federica se hanno bisogno di qualcosa, di corrente. Qui c'è Alessandro che ha bisogno di corrente. Sì, bello. E poi c'è la spiaggia lo stesso qui davanti. Alessandro mette la ferma qua. Chiudiamo questo.
Sì, sì, bello, c'è l'ombra, ci sono piante. E qui abbiamo direttamente una spiaggetta. Miccio! Sì. Sei solitario? Wow, c'è la spiaggia anche qui questa. Qui c'era un fiume e invece si è riempito di sabbia e c'è addirittura una spiaggia meravigliosa, spiaggia privata. Non ti spaventare, sono innocua. Se ti vede Davide, tu l'hai in alto. Finita la lezione ci rispostiamo. Sì. I corrieri, sembra il giorno che rientravamo e uscivamo dalla Francia. Esatto, i corrieri da un parcheggio all'altro. Sì. Per chi non ha voglia di spostarsi. Facciamo di tutto per te, Davide. Sì, grazie. Adesso ci parcheggiamo, all'una arrivano Fabio e Federica, stasera dovrebbe arrivare Mario, domani arriva Roberto, Daniela, Miranda e Rebecca e Alessandro. Dopo facciamo quello delle docce. Devi spostare un po' più verso Certo. Ci riempiamo anche l'acqua e abbiamo finito, così poi da lì la scaricheremo con i secchi. Riaggiustiamo un pochino il barbecue perché si è poco poco aggobbato in quel punto e i paraventi non scorrono. I paravento non scorrono più bene. Adesso guarda. Perfetto. 1 E 2. e 2, va bene. L'1:05 ragazzi, puntualissimi, sono andato in spiaggia per chiamarli e loro erano qua dietro. Oh ragazzi, io sono appena scesa e guardate in che posizione mi trovo. E Federica, comunque sono venuti a trovarci in Sardegna, ragazzi, hanno preso la nave, hanno fatto tanti chilometri, quindi grandissimo, trascorreremo qualche giorno qua insieme. Ora, la promessa che ci siamo fatti ad agosto, no? Certo, in montagna. Verremo e sono venuti. Inquadriamo anche i capelli della Fede. Grande sorpresa, al fuoco ci sono io oggi. Sì, e guardate che capelli, mi sono Non c'hai piaciuti dato. troppo. Poi magari decidiamo come metterci, magari tutti vicino, fare una specie di ferro di cavallo, però per il momento, tanto adesso il pranzo è pronto e mangiamo qua fuori dal nostro camper, poi vediamo come metterci. Fabio, sei in Sardegna, guarda che sole che ti aspettava, È bello, eh? E come sempre, gentilissima Fede e Fabio. Mi hanno portato un Si vestono da regalo. Babbo Natale e ti portano i doni. Allora, qua non l'ho ancora aperto, ma già immagino cosa ci sia. E qua? E qua invece non ne ho la minima idea. Comunque per socializzare e stare i primi minuti insieme ci facciamo una bella grigliata. Le solite melanzane perché Fede le stava desiderando e poi pancetta, salsiccia, cosa leggo? Tagliata. Ah, ne avete due tavoli. Li hai messo in ghiacciaio, no? Sì, ma che il sole dato è piacevole. A Fabio gli facciamo assaggiare subito una bottiglia di buio e voi amici sardi che mi conoscete sapete che vino è. Sono un uomo all'antica, buon appetito lo dico sempre, buon appetito. Buon appetito. Abbiamo tante cose buone, tanta carne arrosto, salsiccia, pancetta, caponata, melanzane, pane carasau. Sono perfetto. Ah, sono felice. Abbiamo il buio, un ottimo vino sardo. Adesso iniziamo. Abbiamo Inizio il buio, anch'io. Anche la luce però. Abbiamo tutto dato. Solo il buio. Tieni.
Tieni, pizza. E così vediamo anche come legge dado. Nomadi fai da 3. Ci sono persone che come personaggi delle trame di un libro o di un film ci sembra di conoscere da sempre, anche nei dettagli più intimi. Sappiamo in anticipo che potrebbero rispondere a qualsiasi parola con un sorriso di quelli che fanno la differenza. Ci sono persone con le quali basta scambiarsi uno sguardo per poi rimanere in contatto una vita. Viene distinto il pensiero di sapere tutto di loro, anche di fronte a quella riservatezza che invece nasconde 1000 e più dettagli da custodire con cura. Viene distinto parlare di loro, presentarli ad altri amici, combinare occasioni per rivedersi, condividere dettagli quotidiani. È così che quel nome, Camperado i 3 Nomadi, è diventato per noi non solo il titolo di un canale YouTube, ma il cognome di una famiglia speciale, alla quale dedicare qualche parola colma di affetto. Una famiglia che 5 anni fa ha deciso di uscire da uno schema e di inseguire una strada diversa, senza una meta precisa, rincorrendo semplicemente la felicità, che non ha avuto paura di vendere tutto e riunirsi fra le 4 mura di una casa ambulante, per fare del mondo un grande giardino, degli sconosciuti nuovi e cari amici, di un nuovo paese il luogo ideale nel quale sentirsi un po' più a casa. Davide, vogliamo partire da te, perché forse sei stato quello con meno voce in capitolo in questa decisione, il più piccolino e con meno esperienza, ma colui che ogni giorno mostra di essere un ragazzino intelligente e affettuoso. Forse un giorno ti mancherà non essere stato seduto tante ore sotto un banco di scuola, ma quel posto in prima fila, là fuori, nel mondo, te lo sei già conquistato. Non avere mai timore delle scelte, soprattutto di quelle che vengono definite diverse. Punta lontano, scrivi il miglior romanzo pieno di avventure della tua vita e accetta le difficoltà come se si dovesse accendere una spia del motore. Basta trovare il problema con astuzia, un aiuto con fiducia, una soluzione con tenacia. Rita, ci sei apparsa subito come un esempio di donna a 360 gradi. Lo sei nel ruolo di donna, di moglie, di mamma, di amante e di confidente. Anche se sei la più silenziosa della famiglia, il tuo amore incondizionato traspare dai gesti quotidiani, dalla tua presenza discreta ma certa, dal tuo prendersi cura in primis di sé, per poter avere la forza di prendersi cura per davvero anche degli altri. È bello osservare la tua capacità di non dimenticare di amarsi e di amare. Roberto, hai dalla tua 2 occhi e un sorriso che parlano da soli, senza bisogno di tante parole, anche se poi quelle parole ti escono tutte in fila e sanno far sentire a proprio agio. Ci piace immaginarti seduto in tarda serata, dopo una giornata di stimoli, con un bicchiere di Havana Club in mano, mentre brindi a questa vita che porti avanti non solo per te. Grazie per il tuo modo di essere semplice, accogliente e generoso, che permette di renderti subito uno di famiglia. È bastato un incontro dal vivo per affezionarsi a voi, a quei 3 nomadi che ce la fanno da soli, che ingranano le marce e vanno incontro ai cambi di direzione, come le vele che assecondano il mutare dei venti. Ci piace pensare che se dovessimo scattare un fermo immagine della vostra famiglia, sarebbe in riva al mare, con gli ultimi raggi del sole che illuminano le onde fino all'orizzonte, portando a riva frammenti di mare, con gli ultimi raggi del sole che illuminano le onde fino all'orizzonte, portando a riva frammenti di un sogno da realizzare l'indomani. Un sogno, anzi, innumerevoli, che vi auguriamo di realizzare ovunque voi siate nel mondo, liberi da confini, con in mente le parole che tanto amate. Che meraviglia. E l'ultima frase? E l'ultima frase è la frase di una canzone. Si arrende anche la luna alla bellezza, il mare la sua splendida corazza, conserva la sua storia nella terra, concede un ballo solo a chi sa amarla. Bellissime parole, emozionanti e grazie di cuore, dolci, amichevoli,
meravigliose. Io adesso mi viene da piangere. È meraviglioso incontrare persone che ti regalano emozioni. Perché no, perché perché si incontrano tante persone nella vita. Tante non ti regalano niente e tante ti regalano emozioni. Io adoro incontrare persone che mi emozionano, è la cosa più bella, e quindi grazie mille. Poi immaginatevi con 2 calici del genere, Che bello. con una bottiglia di buio davanti, che per noi sardi è una bottiglia di vino importante, e la lettura straordinaria di Davide, che non ha fatto un errore, una pausa, niente. È stato bravissimo. Sino alla canzone. Dado, Ha grazie. anche interpretato la canzone, perché Grazie. non ha solo letta la Ah, Dado. Ah, siamo a fine pasto ed è il mirto famosissimo di zio Giorgio. Qui Con la collaborazione di nonno. collaborazione economica anche, quindi grazie anche a nonno, Grazie ci mancherebbe. Grazie. Cosa volevo dire? L'anno scorso qui siamo arrivati al Cucamonga con una decina di bottiglie di mirto, ed è il mirto che a noi serve per lasciare la Sardegna e farla assaggiare anche in giro durante i nostri viaggi. Beh, ogni volta che arriviamo qui partiamo senza mirto. Salute. Grazie. Saluti a tutti. Grazie. Adesso ragazzi sono esattamente le 4:07 e andiamo con Fabio e Federica a far conoscere Antonio, il nostro fratello. Ci offrirà una cosettina da bere e poi andiamo a prendere un'oretta di sole in spiaggia. Prima c'era il semiciattolo che scendeva e si arrivava al mare. Fabio. No, si chiama Cucamonga, sì. Sì, Cucamonga. Una bella attrezzata. No, ma poi guarda dove sei. Proviamo un mirtino anche con Antonio. Abbiamo presentato Fabio e Federica. Arriva, signori, questo è fatto in casa. Di zio Giorgio e di zia Dorina che ne va. Ah, di zia Dorina. Così mi piace, poi poco. Zia Dorina. Poteva anche usare il bicchiere dell'acqua. Grande Anto, salute allora. Vai, Cin, Fabio, Cin. A Dorina allora, e Antonio, auguri. All'amicizia, al Cucamonga e all'amore, Vai, salute a tutti. Favoloso. Mirtini bevuti, conosciuto Antonio, e adesso ci prendiamo mezz'ora di sole. Ci siamo presi un'oretta di sole, adesso in camper perché Davide deve mangiare e Fede vuole fare i capelli a Rita. Passiamo a salutare Antonio e andiamo a fare i capelli. Aspettateci. Andiamo. Quindi ragazzi sono le 6:15. La Fede sta organizzando. Allestendo la parruccheria. Sì, sta organizzando un... non lo so cosa vuole fare a Rita, ma forse una tinta, a te deve sfilarli, Fai il prima e poi faremo il dopo. Vediamo se supero la prova. Il prima la conoscono, vediamo il dopo. Devi inquadrarla. Anche Dado, il prima. Il prima di Dado e poi vediamo, perché un pezzettino Fede va tagliato. Se lì stanno allestendo una parruccheria, qui stiamo allestendo una salumeria. Vedete, pecorini, e abbiamo anche questa soppressa, abbiamo prosciutto, abbiamo pane carasau e mangiamo qualcosa. Sono le 6 e ci è venuta fame. Fabio, assaggia. Però devi imparare. Allora io te lo porto a miscelarlo. Bello fare. Questa è l'ape di oggi. Sempre più lunghe, mi sa. Io adesso sto preparando dello schiarente per fare delle ciocche dietro, vedete che è più scura. C'è un corso di colore. Vedete? Sembravi quelle... Sai quelle che si sparano le pose, un po' così, no? La coiffure. Vabbè, niente. Sono un po' così io, sì. Vedete questa zona che è molto scura e ombrata? Sì, Ecco, noi andremo a schiarirla un pochino. stupendo. Vai. Wow Rita, che lavoro, mai visto una cosa del genere, pazzesco.
Ma sei mai stato in un salone d'acconciatura? No, sarebbe una meraviglia. Infatti, senza vento sarebbe andata molto meglio. No. Disordine, no, fammelo mettere a posto prima. Io non avevo mai visto una cosa del genere in vita mia. E Fede giustamente mi ha detto: ma sei mai stato in una parruccheria? Guardate i miei capelli e giudicate voi se posso essere stato in Non una hai parruccheria. la materia prima per fare questo lavoro. No, ce l'avrei anche. La taglio. Potrei mettermi tutti questi pezzi di stagnola anch'io. Con tutti i tuoi capelli, mamma mia. Potrei, vero? Io Anzi, servivano altri 2 rotoli. sarebbe impazzita, Federica. Fabio ti fa i complimenti anche in queste condizioni, Bocciata Rita. Pensa che ammirazione che è. Grazie. Dado, è ora di tagliare quella chioma. Misuragli la Questo ghiacciera. A 0. No, No, ma quando Ah. no, sto scherzando. Però un pochino là, dietro. tantino. Ma che tantino? È troppo? Tantino. Ah. Nel frattempo che la Rita è tutta in carta stagnolata. Minchia, che termini, che Mettiamo te termini. nel forno adesso. Sembri, come si chiama quella del film di Thor? La sorella. Ah, Ela. Ela, sembri Ela, zia Ela. sembri. Invece Dado è sotto i ferri. E Rita nel frattempo che continua Cosa? Guarda in posa, sì, perché le clienti poi rimangono così in parruccheria. Gli metto il vostro video e le intrattengo con i vostri video. Caspita. In salone. E io e Fabio andiamo a vedere la spiaggia che c'è qua sulla sinistra. Andiamo Fabio, Fate in fretta perché poi dovete mettere sulla cena. vai tranquilla, ci mettiamo un attimo. E ci portiamo anche la torcia più potente del mondo, ragazzi, vedete? Guardate. Sei curioso, Sarà bellissima, vedrai. Carissimi amici, è arrivato Mario, il grande Mario, alle 8:30 di sera, dopo tanti chilometri, grande Mario. Vieni Mario, vieni, fatti vedere, vieni, fatti vedere. Mario. Fatti vedere, così ti salutiamo. Grande Mario, eccolo ti qua, abbraccio. grande Mario, che bello che sei venuto. Grandissimo. Mario. Ah, che felice che sei anche tu qua. Sì, no, meno male, ma non lo facevo più. Mario, dovete sapere che ha spaccato il serbatoio questi giorni, è rimasto fermo poverino un paio di giorni in officina, ma ha risolto. Sei dei nostri. 6 giorni. in 6 officina. giorni. 6 giorni. Ha 4 dovuto, ho noleggiato la Panda. ha dovuto noleggiare una macchina, ha girato un po' la Sardegna in macchina al nord. Sì, beh. sì, un po' sì. E oggi è qui con noi, grande Mario. A che punto siamo? Che devi fare? Bisogna applicare il colore in radice. Ok. Perciò partirai dalla fronte e farai una Cosa riga. vuol dire partire? Lo devo fare io in futuro? Sì, fai una. Sì, devi fare Non ci riuscirò mai. Ma fa una riga, cioè così. Fai Una riga, guarda, la posso fare, ma in un sul mio tavolo. quaderno. Dai, fai questa separazione centrale. Così. Ma quando lo dovrò fare questo Quando gli lavoro? dai il colore poi. Io gli do altro a Rita. Adesso vai che Che scemo. Dai, su. Voglio provare anch'io però, Adesso lo taglio. Allora, vedi? Fai questa separazione. Devi venire un po' dietro. Vabbè, arrivo. Vienimi dietro. Arrivo. Guarda, fai Ok. questa separazione. Sì. Poi ne devi fare un'altra da orecchio a orecchio. Cioè devi riuscire a fare una croce. Così, vedi? E separi i capelli in questo modo. Rita, tu lo sai che te li farei da sola come No, sempre. no, dovete Non farglielo, posso no, farle perché le sennò cose da buttiamo sola. via soldi, tempo e tutto. tutto Ah, il cioè, lavoro. questa cosa è davvero obbligatoria da fare in futuro? Eh sì, gli sto dando dei prodotti apposta. Quando hai fatto questa croce che è semplicissimo, vedi che è una croce? Sì, vabbè, sì, no, io la Inizi da croci. dietro. Croci le so fare. Meglio Prendi il delle tuo righe. pennellino. Hai dato mai il bianco alle pareti? L'ho dato il bianco. Ecco, bravo. Allora sai cosa vuol dire usare un pennello? Sì.
prendi il pennello con la sua cremina e fai questo lavoro qua. Ok. Ah, Devi questo essere- è solo per la ricrescita. Sì, devi essere preciso. Bastava dirlo dall'inizio, Fede, questo l'ho sempre fatto. No, ma il fatto non è darlo tanto per darlo, perché è No, fondamentale io come quando lo dai. lo do, non è per darlo. Ma devi darlo bene. Certo che lo Non do devi bene. essere tirchio. No, io quando lo do, No, lo do. bisogna essere parsimoniosi, Stai no, tranquilla, bisogna Fede, essere non si è mai generosi. lamentata nessuno, Bene, allora pennella. Io pennello e spennello. Ok, così. No, figurati che si chiama. Devi Vabbè. allungare un pochino la E pennellata. allungo anche, Fede. Poi, guarda me, Eh, inizi da un lato e fai questo lavoro. da un Cioè, lato. Io sì. ho iniziato sempre dal centro. No, da un lato devi Ah, devo fare. iniziare dal centro. Non sviare l'argomento, eh. Stai attento perché guarda, poi ti do il voto. Perché adesso tu farai l'altro lato, ok? Perché io ti devo guardare. No, io devo fare il barbecue. No, adesso mi fai un attimo questo lavoro, per favore. Rita, Eh? fidati di me. Sì, mi fido più di Federica, ma Ma solo perché ho solo più esperienza. Ma è come, un po'. praticamente è come se l'avessi fatto. Anche a cena, ragazzi, replichiamo. affetto un po' di salsiccia, un po' di cose. Guarda, Ricci, c'è anche carne, non esagerare. Giusto un assaggino, no? Ma guarda. Che bestia. Che buono, ragazzi. Questo l'hai preso in Sardegna? Sì, sì. Qua me l'ha regalato mia sorella prima di andare via. Fantastico. Da un pastore che conosce lei. L'ho portato a Torino Gli hai fatto visitare la Gli ho città fatto e l'hai visitare la riportato città. in Sardegna. e poi sapendo che ci saremmo incontrati, ci saremmo visti, il fatto che No, anche perché gli mancava la Conservarlo. Sardegna. sì, infatti viene gustato meglio in Sardegna con l'aria sua. In Piemonte gustare un formaggio così con la nebbia è sprecato. Stiamo imbandendo la tavola, ragazzi, e Mario ha portato addirittura una fiaschetta di Chianti. Che bella. E sarà molto buono. Dice che lo beveva il nonno, sempre, tutta la vita. Oggi assaggiamo anche i tomini alla brace. È un piatto tipico piemontese, ha detto Fabio. Si mettono nella griglia, alla brace, si sciolgono e li assaggiamo. E questa è la super mega tavolata di oggi. Faccio la golosa e assaggio? Sì, sì, è Posso? un pezzettino a testa. Pannocchie pronte, ci ha messo anche il burro, Fabio sopra e gli ha fatto una bella crosticina. Adesso abbiamo di tomino, calde calde, croccanti. E adesso abbiamo di tomini, Sì, eccoli lì. questi bastano poco. In teoria questi qua ogni tanto si possono anche accompagnare. Ma e vuoi un piatto già? Perché si squagliano e li poggiamo in No, un ci piatto? mettono qualche minuto, ma non... adesso prendo un piatto. Questi qua si possono anche servire volendo. Io pensavo che fosse da 10, io compravo tutte le cose per la 10. Perché lo specchio. Era la volta, guarda adesso, cioè prima. Mettono, li vendono anche con lo specchio intorno. Voilà. Siamo all'antica, ma buon appetito lo diciamo. Ah Fabio, sempre, lo diremo tutti i giorni. Sempre, Buon sempre. appetito. Buon appetito, guardate. Anche tramite messaggio. E guardate quanta roba c'è. Abbiamo una caprese con una burrata al centro. Abbiamo una pizza. Abbiamo dei tomini fatti alla brace. Abbiamo delle pannocchie. Abbiamo una caponata. Abbiamo un'insalata di pollo, pomodori e olive taggiasche. Abbiamo del pecorino sardo. Olive, vino buono sardo, eccetera. E oltretutto stiamo anche già arrostendo un'altra tagliata con del pane di desulo con olio d'oliva ed è spettacolare una volta brustolito. Ragazzi, 10 della sera, Rita è ancora sotto i ferri. Federica? Allora, specifichiamo non perché io sono lenta, aspetta. No, Abbiamo fatto, no, perché iniziamo dall'inizio. certo, perché hai fatto un Abbiamo lavoro fatto prima i fatti assurdo. di sole in cartina, poi vabbè, abbiamo sciacquato e poi abbiamo applicato il colore. Poi abbiamo cenato.
Cioè, dobbiamo dirle le cose, non è che io sono poi, se no pensano questa è moscia. No, no, sei, iniziato alle 5 e mezza, io non me ne intendo, ma sei Abbiamo senz'altro validissima, Fede. No, non esageriamo, faccio il mio lavoro, lo faccio discretamente. Che guarda un po' Però c'è ritmo. stata una pausa che forse voi vi siete persi. Che No, stava l'hanno quella del visto, cibo, l'hanno visto. perché- C'era il barbecue, c'era il vino, c'era tutto. No, perché ancora sai. Comunque hai iniziato a lavorare alle 6 di sera e sono le 10 e stai ancora lavorando. Quanto ti dobbiamo per tutto questo lavoro? Quanto costa questo lavoro? 350 euro o di più? Quanto costerebbe, Fede, un lavoro del genere? Non si può dire? No. Allora spengo la videocamera e te lo richiedo, ok? Lavoro quasi terminato, anzi terminato. Sei pronta per sposarti, Rita? Per andare a letto. Per andare a letto. Che lavoro, guarda la radice, stupendi. Madonna. Siamo alla tisana, per chiudere la giornata. Tisanetta calda, mezzanotte, che ore sono? 11 e un quarto. 11 e un quarto, va bene, 11 e mezza a letto. Tisanetta, Prima. anche prima. Questa cassettina piena di tisane. È Fai fantastica. vedere. La Questa è la- tisana snellente. Questa è la- Io lo distraggo. tu Da prendi, esperti lo però. distraggo, Che dai. Minchia, Mario è cintura nera di Cintura tisana. nera di tisane. Che bello. Quando ci sono frutti così, magari in offerta, li prendo. Ma le bevi. Buonanotte a tutti. Buonanotte. A domani. Buonanotte. Ciao. Ciao.